Oh! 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 Ah! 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 Urgh! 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 Hih! Oh! Uh huh! Ho! Ho! Sì! Ha! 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 Beccati questo! Prendi questo! Ha! Questo era solo un esperimento. Rientra tutto nei miei piani. Perché mi caccio sempre in certe situazioni? Togliti di mezzo! Il trofeo è mio! Niente da fare! La mia testa! Sono uno scienziato pazzo! Che ti aspettavi? Sono superiore!